So che aspetti! Ma fettagli quella faccia di merda! La piantala, Victor! Basta con questa stronzata! L'abbiamo già fatto cagare sotto! Ma come ti dico, Joe? Non farlo. Buca quel palco, ho detto! Non starlo a sentire, puoi ancora scamparla. Quello che abbiamo buttato giù dal lucernario può morire. E se crepa, ci finiamo noi nella merda. Bucalo. Non farlo. Io non vado dentro a vita per te. Se ci tieni ad ammazzare questo qui, fallo tu con le tue fottute mani. Ah, Joe. Joe. Hai sentito quello sparo? Adesso il tuo amico è morto. Loro adesso tocca a te. Tu stai per crepare, Ricky. Che effetto ti fa sapere che stai per crepare? Su, dimmelo. Sei tu il maestro. Lo voglio sapere. Maledetto figlio di puttana! Bastardo! Su di merda! E ora che fai? Ora tocca a me. Oh! Oh! No, basta. Ora basta. Sì, hai proprio ragione. Ora basta! Ehi, hai visto? Che scena! Si dava tante aria. Li ha preso in ruizia. Staff! Staffa il mondiale con la pace! Hai capito? Ora basta! Ora basta!